Torniamo agli antipodi Pubblicita Una via di mezzo no eh Mamma, qualche volta ho un fastidioso prurito intimo Succede anche a me Io uso Vagis il crema Vagis il crema Un intimo sollievo Problemi intimi Mamma, è brutata la prega Mi gratta te la Eh grazie al cazzo, sono tre giorni che mi gratto No grazie al cazzo, fia mia Grazie ai cazzi Ho capito mamma, che devo fare? Senti, dammi l'intimo sollievo di fammi risparmiare Succede spesso pure a me E uso sta grattugia L'intimo sollievo di risparmiare È un medicinale senza cocaina Lavare il formaggio prima dell'uso